Incontro oggi tra sindacati e ASL 4 sul tema della riorganizzazione aziendale. Sul tavolo le tutele dei lavoratori in vista dello spostamento dei reparti, un cammino che prosegue da mesi, come assicura la direttrice Bruna Rebagliati. Venerdì infatti aprono i cantieri, l'otorino-laringoiatria e l'urologia passano da Sesti Levante al quarto piano dell'ospedale di Lavagna, la chirurgia di media e bassa intensità vanno a Rapallo. Per Rebagliati si tratta di un cambiamento di valore. Pensate che oggi, ad esempio, i pazienti che dovevano effettuare interventi ad elevata complessità venivano trasferiti all'ospedale di Lavagna, dove comunque non c'era un reparto dedicato urologico all'interno del reparto chirurgico, quindi c'era una difficoltà nell'effettuare questi interventi che oggi verrà superata. Sicuramente la presenza della rianimazione facilita e tranquillizza tutti gli interventi ad alta complessità che si spera sempre di no, ma potrebbero avere necessità di un supporto nelle prime ore dopo l'intervento. Da più parti tuttavia c'è allarme per lo svuotamento dell'ospedale di Sestri Levante. La ASL rassicura, il nosocomio sarà dedicato alla riabilitazione d'eccellenza e chiede pazienza in quanto vanno rispettati i tempi dei codici degli appalti previsti dalla legge. Il primo cantiere che partirà a brevissimo è proprio quello delle palestre al sesto piano. Il nostro ufficio tecnico sta lavorando da mesi, però mi creda, i tempi davvero previsti dal codice degli appalti sono enormi. Posso però assicurare davvero tutti che i lavori che abbiamo previsto nell'ospedale sono finanziati dal bilancio dell'azienda, quindi sono reali. Lavori che faremo non appena completati tutte le fasi normativamente presenti del progetto preliminare, progetto esecutivo, progetto definitivo, quindi gara d'appalto, quindi individuazione della ditta che effettuerà i lavori e finalmente esecuzione dei lavori. Anche il completamento dell'urologia e dell'otorino di questi giorni è proprio il frutto di questo lavoro. Lo stesso stiamo facendo sul pronto soccorso di Lavagna, che verrà enormemente potenziato, migliorato nella sua capacità di ricezione, nella sua capacità di offrire un'assistenza di elevatissima qualità, e anche su questo abbiamo fatto 3 lotti e su questi 3 lotti stiamo lavorando per garantirgli continua operatività, perché il pronto soccorso non si ferma mai, nel rispetto delle regole e della legge che ci impone dei tempi specifici.